E celebrare le tue virtù e lodare la tua bellezza, non tuttavia così altamente come si meritano. Io stesso sono stato mosso a corteggiarti, a te mia moglie. Mosso? Alla buon'ora che quello che vi ci ha mosso vi rimuova. Ho ben visto subito che eravate un bel mobile voi. E che sarebbe un mobile? Un trespolo. Detto, vieni dunque a sederti sopra di me. I somari sono fatti per portare, e così voi. Le donne sono fatte per portare, e così voi. Se volete dir di me, non sono una rozza come voi. Mia buona Katera, io non voglio calcarti, poiché sapendoti troppo giovine e leggera. Troppo leggera, infatti! Che uno zoticone come voi mi abbia a pigliare. Ma del resto il mio peso non mi fa fallo. Fa fallo? Farfalla. Ah, voi non prendete che farfalloni. Tartarella tarda di penna. Ti prenderò dunque un farfallone? Già, la prenderà per una tortora, come lei prenderà lui per un farfallone. Via via Vespina. In fede mia siete troppo stizzosa. Se sono Vespa, attento al mio pungiglione. Conosco il rimedio. Strapparlo fuori! Già, se lo scemo sapesse dove si trova. E chi non sa dove la Vespa ha il pungiglione? Nella coda! No, nella lingua! E nella lingua di chi? Nella vostra, se volete farmi gole, così addio! Che? Con la mia lingua sotto la vostra coda? No, venite via, mia buona Katera, sono un gentiluomo io! Voglio un po' provare! Se mi colpite ancora, giuro che vi schiaffeggio! Se mi schiaffeggiate, non siete più un gentiluomo!
Sei un consultore araldico, Catera, o mettimi nei tuoi libri. No, e che avete per cimiera? Era una cresta di gallo. Un gallo della cresta abbassata, se a Catera sarà la mia... Co-co-co-co-co-co! Gallina! Non siete gallo per me, crocidate troppo, come un cappone. Via, Catera, non dovete essere così acida. Sempre son così quando vedo una melavizza. Ma qui non ce n'è di melavizze, perciò non essere così acida. Ce n'è, ce n'è. Allora, mostramela. Oh, lo farei se avessi uno specchio. Intendi dir forse il mio viso? Oh, mica male per un simile garzoncello, Via per San Giorgio, sono troppo giovane per voi. Eppure, siete vizzo. Allegrare pure. Poco me ne curo. E via, ascoltatemi, Catera. In verità, non ve ne andrete così. Lasciatemi, se io mi indugio, mi faccio imbestialire. Ma nulla affatto. Ti trovi invece così gentile, io. Mi era stato detto che eravate aspra, ritrosa, sorniona. Ma sono tutte fandonie. Ti trovi invece gentile, allegra e più che cortese. Un po' lenta nel parlare, ma dolce, come un fiore di primavera. Non sai accigliarti, non sai guardar bieco. Non ti mordi le labbra come fanno le ragazze irascibili. Né ti compiace di contraddire discorrendo, ma sai intrattenere i tuoi corteggiatori molto garbatamente, con gentili discorsi, e soavi, e affabili. Ma perché la gente dice che Catera è fatta? Mondo calunniatore! Catera è gentile e slanciata come vetta di nocciolo! Bruna di tinta come la nocciola e più dolce della mandorla. Oh, fammiti vedere camminare. Ma no, che non zoppichi. Ma stupido, comanda chi ha la tua paga. Ma mai Diana ha adornato tanto un boschetto quanto Catera questa camera con la sua regale andatura. E sì, tu Diana e Diana Catera. E allora Catera sarà casta e Diana la civetta. E dove li hai appresi, questi bei discorsi? Estemporanei, mi vengono dal mio materno ingegno. Che madre ingegnosa che quanto al figlio, Dio sa se egli ne avrebbe. Non sono, forse io saggio? State fresco. Diamine, ma è quello che voglio, cara Caterina. Ma nel tuo letto. E perciò, bando con le chiacchiere. Questo in poche parole vi vuol dire. Vostro padre ha consentito che voi siate mia moglie. La vostra dote è già stata fissata. E lo vogliate o non lo vogliate, io vi sposo. Bene, Catera. Io sono il marito che fa per voi. E con questa luce e con cui vedo la tua bellezza. La tua bellezza, la quale fa sì che tanto mi piaci. Non devi sposare altro uomo che me. Perché io sono nato per domarvi, Catera. E trasformarvi di gatta selvatica in una Catera mansueta, come le altre gatte domestiche. Non rifiutatemi. Devo avere Caterina per mia sposa. E l'avrò.